Oltre alla TV, anche il cinema, con l'obiettivo di valorizzare ulteriormente un territorio tante volte raccontato, scandagliato e indagato. Il nostro direttore Luigi Bacialli è stato nominato presidente della Veneto Film Commission, istituita poco più di un anno fa con il compito di attrarre e facilitare la produzione di opere cinematografiche, televisive e audiovisive nel territorio regionale. L'annuncio stamane a Roma da parte dell'assessore alla cultura della regione Cristiano Corazzari. Con la nomina di una personalità come Luigi Bacialli, spiega Corazzari, si potrà finalmente mettere in moto la macchina della Film Commission, che offrirà assistenza gratuita e supporto logistico alle imprese produttrici, aiuterà la filiera delle nostre imprese a fare rete e sosterrà i nostri territori nel diventare set ancora più attrattivi. Il Veneto come terreno ideale per film e fiction, rafforzando un appeal che il cinema non ha mai sottovalutato. Troppi per citarli tutti i titoli che hanno visto come scenari i nostri territori, da classici come Morte a Venezia e Signore e Signori, alla filmografia di Ermanno Olmi, fino alle mega produzioni hollywoodiane come l'ultimo episodio delle gesta di Spider-Man. Ma l'obiettivo è fare ancora meglio con l'esperienza di chi il Veneto lo conosce attraverso lo sguardo indagatore dell'informazione. La squadra che vede il nostro direttore alla guida è formata anche dai neoconsiglieri Giacomo Brunoro, consulente editoriale, Cecilia Valmarana, responsabili di Rai Movie, l'imprenditore Vittorio Dalleore e la ricercatrice dell'Università di Padova Giulia Lavarone. Subito a disposizione un budget di 5 milioni di euro ottenuti grazie ai fondi della programmazione POR FESR 2014-2020. Perché il Veneto, location inconfondibile amata dai grandi cineasti, possa meglio strutturarsi anche in termini di produzione, accoglienza e organizzazione turistica. Una sfida tutta da vincere.